un cervo dopo avere bevuto ad una fonte stette ad ammirare la sua immagine nello specchio dell'acqua lo dava in estasi le sue corna eleganti e disprezzava le gambe troppo gracidi e sottili spaventato improvvisamente da grida di caccia prese a fuggire per i campi e con una rapida corsa riuscì a disperdere i cani ecco un bosco accogliere il fuggiasco ma le corna gli si impigliarono nei rami i cani gli piombarono addosso e lo straziarono a forza di morsi allora in punto di morte si dice che così abbia parlato o me infelice soltanto ora capisco come sia utile ciò che disprezzavo e quali disgrazie mi abbiano procurato le cose che lo davo questa favola dimostra che spesso possono essere più utili le cose disprezzate di quelle lodate grazie a tutti